Ciao a tutti, amici del Capricorno. Benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami, Capricorno, tendenze. Grazie. Abbiamo l'imperatore Capricorno. Bene, periodo di stabilità, periodo di concretezza, periodo di casa anche. Per qualcuno potrebbe riferirsi a una casa perché l'imperatore è una carta numero 4 e fa riferimento a quello che è una stabilità. Andiamo a vedere gli oracoli che cosa vi vogliono dire. L'imperatore fa anche riferimento alla figura del padre per qualcuno, o diciamo alla figura genitoriale in sé. Però andiamo a vedere con questi oracoli qualche cosa di più specifico. Io intanto vi ricordo che le letture sono comunque di carattere generale, sono fatte per un collettivo, quindi potrebbe non risuonare tutto. Prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se proprio non risuona nulla o se volete completare il vostro messaggio potete anche ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto nella descrizione del video poi trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Wow, la prima carta, rilassamento sarebbe. Carta numero 39. Parla di momenti felici, parla di una sorta di pace interiore. Carta numero 22. Parla di viaggi, parla di cambi di locazioni e quindi potrebbe far riferimento alla casa, come vi dicevo prima. Oppure, visto che parla di una guida di viaggio, mi parlano di agenzie di viaggio, guide turistiche proprio, come se qualcuno potesse anche cambiare il proprio lavoro. E poi l'ultima, carta numero 28, parla dei vostri avi. Qui c'è qualcuno che in qualche modo ha una connessione storica con il proprio proposito di vita. Wow, belle carte. Andiamo a vedere con i tarocchi nello specifico di che cosa si tratta. Ok, qui sento che per certi versi si parla di qualche, come vi posso dire, qualche cosa che è stato tramandato. Può anche essere un'arte, può essere un qualche tipo, magari un'azienda, un patrimonio. Andiamo a vedere con i tarocchi. Ok, partiamo subito con un asso di spade. E la carta della torre. Impegnativo. Impegnativo. L'asso di spade è una carta che parla di tagli, che parla comunque di qualche cosa che deve venire alla luce, di qualche tipo di verità che deve essere comunicata. Eh, C'è anche, guardate, questa non è una colomba, non so, un uccello bianco comunque. Ehm, sì, potrebbe essere una colomba. È una comunicazione di pace in un certo senso. È come se qui qualcuno dicesse: ok, le cose stanno così, però amici, amici come prima, nel senso, ambasciator non porta pena, no? Io ti dico questa cosa, è una verità che non si può nascondere, una realtà che non si può nascondere, ok? Però non è fatto con intenzione di ferirvi. Il punto qual è? Che comunque dà adito a questa torre, ovvero qualche cosa che per voi prima era stabile, probabilmente adesso non lo è più. Quando c'è la carta della torre si tratta di un ridimensionamento dell'ego, no? Qui c'è proprio la torre indica la caduta dell'ego, quindi qualcuno che aveva ehm, mire espansionistiche egoiche piuttosto che desideri un po' egoisti, egoisti, qui viene interrotto qualche cosa, viene rotta questa sicurezza, appunto. La regina di coppe. Per qualcuno qui fa riferimento al fatto che siate un po' troppo
immersi in quello che è il vostro lato emotivo. Probabilmente qui si tratta di diventare un po' più strutturati, di diventare un po' più concreti. Difatti poi abbiamo anche la carta del giudizio e qui il punto è che c'è da vedere le cose da una prospettiva un po' più ampia. La carta del giudizio è la carta del risveglio dei morti, è la carta di chi è resuscitato, quindi è in un certo senso il richiamo del passato e qui lo vedevamo con i vostri avi. Andiamo avanti, vediamo che cos'altro hanno da dirvi. Perché comunque con la carta del giudizio si parla sempre di quello che è una chiamata anche a livello spirituale molte volte, quando non è una chiamata a livello fisico. Abbiamo l'appeso al contrario parla di qualche cosa che si sblocca. Se prima vi sentivate un po' incastrati, un po' succubi se vogliamo, o vittime di questa torre, guardate, la carta sono due carte fortemente contrastanti, perché questa porta caos e scompiglio e qua vi dice rilassatevi, ok? Cercate di ehm, raggiungere quello che è la vostra pace interna. Le sento collegate perché? Perché quando arriva il momento torre crea panico, come vi dicevo prima, perché si rompono davvero delle strutture. Per qualcuno si tratta di cambiare la propria vita a 360 gradi, lavoro, compagno, magari zona di lavoro o zona di cioè luogo di abitazione. Ma qui qualche cosa si sblocca, ok? Quindi se qui c'era questo momento di crollo, se vogliamo, di quelle che erano le certezze, qui si incomincia a vedere uno spiraglio. Ehm, si comincia a vedere le cose da un altro punto di vista. Non è la presa di consapevolezza del giudizio, ma comunque è già l'inizio, se vogliamo, di questo nuovo modo di vedere le cose. Andiamo poi dopo con i mini tarocchi a vedere di che cosa si tratta nello specifico. Poi abbiamo un fante di bastoni, vediamo con che cosa terminiamo, e un 3 di coppe. Quindi il fante di bastoni parla di entusiasmo, parla di questa voglia di vivere, fondamentalmente. Per qualcuno fa riferimento ai figli, quindi probabilmente qui c'è una sorta di sblocco inerente ai figli. E il 3 di coppe è una carta che parla di celebrazione, di festeggiamenti, di incontri e reincontri. Vi ricordo che comunque essendoci anche il giudizio si può parlare di qualche tipo di incontro che arriva dal passato, ok? O che potrebbe arrivare dal passato. Ok, andiamo a vedere con i mini tarocchi che cosa riesco a dirvi. Perché queste due carte fanno riferimento una alla sicurezza e questa la torre al crollo della sicurezza. Quindi qui per qualcuno si tratta di cambiare casa fondamentalmente. Anche perché c'era anche questa carta che ce lo diceva, no? Farsi nuovi amici, trovare di nuovo l'entusiasmo di vivere, smettere di farsi tutti questi pensieri. Si arriva ad un certo punto dove magari il disegno globale non riuscite a vederlo, cioè nel senso non riuscite a capire perché questo è successo a voi, però cominciate a capire che forse era necessario, cominciate ad avere quel barlume di luce dove dici ok, forse non era poi così sana questo tipo di relazione, di situazione ed è per quello che è andata giù. Ok, andiamo a vedere l'asso di spade per piacere, grazie. Abbiamo un 2 di bastoni, un 9 di bastoni e un fante di bastoni. Qui c'è qualcuno che fondamentalmente ha comunicato
la propria stanchezza all'interno della situazione o di questa relazione e la propria volontà ad andare avanti. Il 9 di bastoni qui ci fa capire che c'è qualcuno che si sta difendendo, che si è difeso, insomma. Ehm, Si stanno alzando dei muri, si sono alzati dei muri, per cui diciamo che adesso... ehm, sì, perché il 9 di bastoni è qualcuno che è sempre e talmente focalizzato nel difendersi che alla fine ha poche energie per se stesso, perché è sempre impegnato nella lotta, nella lotta, diciamo così, per tenere fuori gli altri e quindi ha poca energia da dare a se stesso. Secondo me è un po' questo che è stato l'evento scatenante per cui c'è stato questo asso di spade. Andiamo a vedere la torre, a cosa fa riferimento. Abbiamo una regina di bastoni e un 10 di bastoni al contrario. Allora, questa regina di bastoni potrebbe essere colei che ha dato edito che ha dato sviluppo, diciamo così, a questa torre. Ehm, però c'è un 10 di spade, scusate, di bastoni al contrario, quindi in realtà questo ciclo ancora non si è chiuso totalmente. Voglio andare a vedere la regina di coppe un attimo. Perché la regina di bastoni è una regina che sa il fatto suo in realtà. Ok, ok. Allora, la regina di coppe è spiegato da un 10 di coppe, dalla temperanza e dal 9 di pentacoli. Ehm, Qui fa riferimento al fatto che vogliate una famiglia felice, una sorta di equilibrio tra quello che è la vostra indipendenza a livello di donna, direi, perché c'è la regina di coppe, potrebbe anche solo essere a livello di divino femminile, e la vostra indipendenza da un punto di vista pratico. Io qui credo che, perché qua sono tutti bastoni se ci fate caso, 2 di bastoni, 9 di bastoni, fanti di bastoni, regina di bastoni e 10 di bastoni. C'è qualche cosa che o è legato al lavoro o è legato alla capacità di comando, perché la regina di bastoni è sempre colei che un po' guida. Ehm, è anche un po' colei che guida forzatamente, se vogliamo. E invece io sento che qui la vera volontà è metterci il cuore, c'è la temperanza, c'è la voglia, secondo me, di star bene, di essere in equilibrio, di fare la mamma, mi dicono. Andiamo a vedere la carta del giudizio, per piacere, grazie. Ecco appunto, l'imperatrice e il 5 di spade, imperatore e imperatrice. All'inizio vi avevo detto che l'imperatore potrebbe rappresentare il padre, qui abbiamo l'imperatrice che potrebbe rappresentare la madre. Potrebbe anche essere vostra madre, perché vi ricordo che qui abbiamo una carta che fa riferimento a quelli che sono i vostri avi, a quelle che sono le connessioni antiche, mi verrebbe da dire. Abbiamo anche il giudizio che parla di qualcuno che è o arriva dal passato, c'è un riferimento al passato. Qui probabilmente per qualcuno si tratta di risolvere i propri conflitti con la madre. Perché c'è il giudizio? Il giudizio vi dà la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista, da un punto di vista più ampio. E quello che bisogna lasciare andare sono i conflitti interiori nei confronti o di vostra madre, nei confronti dell'idea che avete del ruolo di madre o nei confronti di voi stessi in quanto madri di voi stessi. C'è comunque questa attitudine materna che va un po' ribilanciata. Andiamo a vedere l'appeso al contrario.
5 di coppe al contrario, abbiamo la carta del giudizio al contrario, abbiamo un cavaliere di pentacoli e una regina di denari al contrario. È vero, qua si sta sbloccando qualche cosa con questa carta dell'appeso. Però cosa succede? C'è un 5 di coppe al contrario. Io sento che qui qualcuno ha paura di pentirsi di qualche tipo di movimento ed è per quello che piuttosto meglio non fare niente, fondamentalmente. Non c'è ancora quella presa di consapevolezza. Però in realtà le cose in sé iniziano a smuoversi, se ve la devo dire tutta. Siete voi che probabilmente, non riuscendo ancora a captare questa visione di insieme, andate avanti molto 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 lentamente. Andiamo a vedere questo fante di bastoni, giustizia al contrario, 6 di bastoni al contrario. Ne voglio ancora una. Re di coppe. Allora, la giustizia al contrario e il 6 di bastoni al contrario mi dicono che c'è qualche tipo di ingiustizia o avete vissuto qualche tipo di ingiustizia, ma ci posso anche credere perché qua abbiamo la torre, quindi qualche cosa di sconvolgente è successo. Se non vi è ancora successo, sta per succedere. Ragazzi, che non è detto che sia, cioè, può essere veramente impegnativo alle volte la torre, ma altre volte può anche voler dire, per esempio, che vi si rompe la macchina, ok? Quindi non siate subito catastrofici nel decifrare la torre. C'è comunque qualche cosa sì che vi cambierà le sicurezze, questo è sicuro, ok? E soprattutto qua vedo che c'è qualche cosa che non vi verrà riconosciuto dall'esterno. La carta della giustizia al contrario parla di qualche cosa che è ingiusto, di qualche cosa che non viene riconosciuto probabilmente da questo re di coppe che potrei rivedere come se fosse l'imperatore, quindi il padre, il titolare, piuttosto che un superiore. Qui vi manca la visione di insieme per riuscire a capire perché c'è stata questa ingiustizia. Andiamo a vedere il 3 di coppe. Fante di spade, la carta del mondo, 7 di coppe, asso di bastoni e 5 di bastoni al contrario. Qui si tratta di una collaborazione. Come vi dicevo, il 3 di coppe potrebbe essere un gruppo di amici, un gruppo di colleghi, un incontro o un festeggiamento. Però se tenete in presente che abbiamo un 7 di coppe e il 5 di bastoni al contrario, qui c'è qualche tipo di illusione, di proiezione che è stata fatta o che voi avete fatto in qualche modo cioè sento che se anche non avete le idee chiare, qua un'azione la farete o sì, tipo spinti dall'impulso, una cosa di questo genere, ok? Perché comunque anche qui avete il mondo, questa carta qui aveva il mondo e parla di un trasferimento, di un viaggio e anche questa carta, l'arcano maggiore del mondo, parla di viaggi, normalmente sono viaggi a lunga distanza, quindi per qualcuno potrebbe essere che si cambia casa, si cambia lavoro, si cambia nazione, mi dicono anche. Anche se non avete ben idea di come fare, di come poter ottenere la vostra indipendenza, di come poter raggiungere certi obiettivi, sento che a un certo punto avrete questa forte spinta da dietro, i vostri avi, per cui farete questo tipo di passaggio, questo tipo di movimento. Andiamo a vedere con Osho che cosa vi posso ancora dire.
un consiglio per gli amici del Capricorno, una nuova visione. Guardate che è caduto al contrario, di nuovo la carta dell'appeso, adesso ve la giro, però è di nuovo la carta dell'appeso al contrario, qualcosa si sblocca, qualche cosa iniziate a intravedere, e poi abbiamo il 2 di pentacoli che è momento per momento. Fondamentalmente godetevi il percorso. Momento per momento è il fai un passo alla volta. Qui avevate anche il cavaliere di denari girato al contrario, quindi un passo per volta, molto lentamente e con molta prudenza, anche perché state andando comunque verso tempi più felici. Durante questo tipo di processo, piano piano svilupperete quello che è una nuova visione. Come se ci fosse una sorta di trasformazione nel vostro modo di pensare. Diciamo che viaggiare apre molto la mente, ok? Quindi qualche tipo di sicurezza cambierà anche nel vostro modo di vedere le cose. Ok, andiamo a vedere ancora un oracolo delle fatine per chiudere la stesa. Vediamo che cosa vi consigliano. Wow! Trasformazione, bellissima carta, bellissima, bellissima carta. Vi dice di abbracciare la trasformazione che sta arrivando, nonostante si passi sempre da questo periodo un po' turbolento. Poi abbiamo il mondo qui, che è assolutamente il compimento per eccellenza, qualche cosa di positivo, la chiusura di un ciclo, l'inizio di un nuovo ciclo. E vi dice che appunto di abbracciare tutto quello che vi stanno mandando, tutta la trasformazione che sta succedendo nella vostra vita, perché è per il vostro più alto bene. E vi dice il meglio deve ancora arrivare, e ve lo metto qua così, no? Il vostro mondo cambierà, ragazzi. Bene, amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi. Spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!